Ma stai lasciato dei 977? Eh, ma adesso è il mese morto Sembra a fine mese con il 977 Ma quando vedi più il mucca? C'è un problema? Sì, mi pinta! Mi pinta c'è un mucca? Eh, non so, c'è un'altra stella Com' ho, no, non so, c'è un problema E' la stessaria E' la stessaria E' la stessaessa E' la stessaria Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.